Tutto pronto per la sesta corsa. Gran Soirée Bigi la favorita, macchina in movimento. 1 Gidelis di Poggio, Roberto Vecchione. 2 Grace Time Q, Ramon Notari. 3 Gran Soirée Bigi, Antonio Di Nardo. 4 Giulietta Clan, Maurizio Cheli. 5 Glamour VF, Vincenzo Luongo. 6 Gudiglia Femar, Edoardo Baccalini. 7 Gocciola NP, Manuele Matteini. 8 Her Highness, Salvatore Matera. 9 Giovinezza Bella, Carmine Piscoglio. Problemi per Giulietta Clan, partiti con veloce Glamour VF che sopravanza ma non passa su Gran Soirée Bigi, mentre cerca la conversione alla corda Gudiglia Femar per effettuare un tagliafuori che non riesce e si sistema così in seconda posizione Glamour VF. Gran Soirée Bigi in vantaggio al completamento della prima curva passata in 14,6. Seconda posizione per Glamour VF che precede Gudiglia Femar, mentre risale allo scoperto Her Highness trascinandosi Giovinezza Bella. Poi ancora Gidelis di Poggio, Gocciola NP, gli altri. 37, i primi 400 metri di corsa tranquilli per Gran Soirée Bigi, che una volta presa la testa ha rallentato e vede arrivare al suo esterno un outsider come Her Highness, che non ha particolare interesse a fare implementare il ritmo alla battistrada. E così sotto alle tribune si continua con al comando Gran Soirée Bigi, di fuori Her Highness, in corda Glamour VF e poi Giovinezza Bella, quindi Gudiglia Femar, ancora Gocciola NP, Gidelis di Poggio. Si va sulla curva di destra con lo schema di gara che rimane invariato. Il primo chilometro viene passato in 1,17,3 dalla battistrada Gran Soirée Bigi. Mosso in terza ruota da parte di Giovinezza Bella che anticipa Gidelis di Poggio. Giulietta Clan che arriva dalla rottura prova ad avanzare a sua volta, 14,5 di là, 1,31,8 1.200, con la battistrada che accelera in progressione, sempre chiusa la corda Glamour VF, di fuori Her Highness, scatta in mezzo alla pista ora Gidelis di Poggio. All'ingresso dell'addirittura d'arrivo è in vantaggio Gran Soirée Bigi, sposta al suo esterno Glamour VF che va sull'avversaria che sbaglia, Glamour VF che viene a vincere nei confronti di Gudiglia Femar ed Her Highness. La vittoria di Glamour VF a media di 1,15,7. Vincenzo Luongo per il training di Gennaro Casillo al raddoppio immediato dopo la vittoria di Granada SLM. Francesco Morozzi alla proprietà della figlia di Varenne Trendy VF che allo speed mette in difficoltà Gran Soirée Bigi che si abbandona di galoppo. Fa il secondo senza correre Gudiglia Femar, terza dopo percorso esterno Her Highness.